No puttana Abbo raga noi tre volte l'abbiamo fatta e tre volte abbiamo voluto No raga ma sti cazzo di camper c'è un altro camper dietro raga C'è un altro camper dietro Abbassati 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 RSI No! Ha rotto il cazzo Camper di merda, camper di merda Tu sei un grande Mario Dov'è? Dov'è? Io mi sono costato la scena Per tutta la macchina Io ho chiuso il passaggio e non posso andare Dov'è? Ho aiuto il progetto Dov'è? Cazzo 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 Occhio in alto